Altissimo, onnipotente, buon Signore, Tue solle laude, la gloria e l'onore, e tonne benedizione. A Te solo, Altissimo, si confano, et nullo omo ene digno te mentovare. Laudato si, mi Signore, cum tutte le Tue creature, specialmente Messerlo, frate sole, lo qual è iorno, et illumini noi per Lui, et èllo e bello e radiante cum grande splendore. De Te, Altissimo, porta significazione. Laudato si, mi Signore, per Sora luna e le stelle, in cielo l'hai formate, clarite, et preziose, et belle. Laudato si, mi Signore, per frate vento, et per aere, et nubilo, et sereno, et onnetempo, per lo quale alle Tue creature dai sustentamento. Laudato si, mi Signore, per Sora acqua, la quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. Laudato si, mi Signore, per frate focu, per lo quale en allumini la nocte, et ello e bello, et iucundo, et robustoso, et forte. Laudato si, mi Signore, per Sora nostra madre terra, la quale ne sustenta, et governa, et produce diversi frutti con coloriti flori et erba. Laudato si, mi Signore, per quelli che perdonano per lo Tuo amore, et sostengono in firmitate et tribulazione. Beati quelli che il sosterranno in pace, che a De Altissimo si rano incoronati. Laudato si, mi Signore, per Sora nostra morte corporale, della quale null'uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno nelle peccata mortali. Beati quelli che troverà nelle Tue santissime volontati, che alla morte secunda non farà male. Laudato si, mi Signore, et ringraziate e serviatili con grande umiditate. Laudato si, mi Signore, e ringraziate e serviatili con grande umiditate.